Perdiamoci dovunque, tanto ci perdiamo comunque. Nel via vai della tua via, vai via o arrivi. Al dunque. Fuori da Santa Maria Novella camminiamo verso Ponte Vecchio e il David ci guarda. Guarda come gli scivola addosso la pioggia sul marmo, noi siamo zuppi fradici. Io vado a occhio, tu a orecchio, nel rumore sordo dei passi statici, sguardi emblematici e sospiri tragici, ma poi ci perdiamo nella vista da piazzale Michelangelo, che nessuno dei due sa veramente dove siamo e litighiamo, poi facciamo finta che Firenze sia casa nostra, come a Roma nel passetto di Castel Sant'Angelo. Io t'aspetto, che hai le scarpe slacciate e ti prendo in giro perché fai il doppio nodo al mio cuore sotto al doppio petto, che poi non riesco a sciogliere manco se mi impegno. Alla nostra è l'alba in piazza Navona, alla nostra è il brindisi per i cunicoli di Venezia, alla nostra è Brescia, il lago di Garda, e tu che ci cammini scalza finché non ti prendo in spalla di prepotenza. Rotterdam sorrideva, ma tu di più, nel treno per Maastricht, con gli occhi così rossi da interrogarci sul da farsi, e mastichi bocconi amari, incastri il tuo zaino nel mio, così occupiamo meno spazi e possono sedersi anche gli altri. Maledetto buonismo, come nel pub di Praga. Con la birra nera e il bowling a cui non sai giocare, io nemmeno, quindi la prendiamo alla leggera. E lasciarti vincere, questa sera, non mi viene così difficile. Pago io. Benedetto altruismo, benedetti sensi, benedetto io che scrivo e quasi dipingo le gocce che ti bagnano il viso nel getto d'acqua di Ginevra, de Benci, aggraziata come i tuoi movimenti sulle rive dell'Immat di Zurigo. Scese d'Arlanda, il cielo è così grigio che ripenso al tuo sorriso sulla Rambla, ai tuoi occhiali e le mie occhiaie, il rumore delle rotaie che ti spaventa come il vento a cento all'ora dei treni, allora tremi di paura, prego, allontanarsi dalla linea gialla. E mi prendi per mano, che non lo fai mai, come ho fatto io per le vie di Manhattan, con la musica nell'area di Chicago e Amos che canta e noi lo guardiamo all'infinito sul divano. Dopo ci alziamo, sì, dopo. Nell'aria di Quito c'è meno ossigeno di quando sei tu a togliermi il respiro, con gli occhi tristi nel silenzio nel memoriale dell'Olocausto di Berlino. E ti senti così vuota, mi dici, ci pensi che fortuna che ho te, vedi, non era mica così semplice una volta. Ci perdiamo in discorsi esistenziali e diventiamo formiche nello spazio intergalattico, mentre fumiamo la buonanotte sui tetti di case in giro per l'Europa. E potrei chiamarti Vienna come Alberto, ma dubito, capiresti, che un po' di miei testi e questi versi a ruota. Vorresti che gridassi per ore, bisbigli che devo urlare o almeno alzare il tono sottovoce sui navigli, ma è una contraddizione che ti passo perché hai freddo e abbiamo solo un telo per dormire a Parco Sempione, che il sacco a pelo si è rotto sui colli del passo dell'abetone. I miei occhiali da sole così soli, lasciati sulla panchina in cui avevamo dormito a Monaco, chissà che pensano di noi due stupiti appena scoperto, se si sentono abbandonati mentre per noi è un gioco che a Nuova Delhi è già domani, anche se per poco riesce a reggere quanto il tempo dello scalo verso Tokyo. Festeggiamo tre volte il nostro anniversario, che le lancette del tuo orologio proprio non le sai leggere, o sono sbagliate per il fuso orario, o forse tutto si è fermato veramente alle 4:15 di quella notte nelle Cinque Terre. Ma guarda che è già mattina, la notte è finita e abbiamo l'aereo tra poco. Lo stomaco vuoto, mi chiami, l'ultima foto alle stelle. Ma ora andiamo coi geloni alle mani. E non li voglio i tuoi guanti senza le dita, che non cambia niente. Invece sì, t'ho detto, ribatti sovente. Discutiamo del niente, dai. Così mi improvviso arrogante provvisoriamente e recito perfettamente. Vattene, per sempre, per un momento. Ma dove vai? Torna indietro, che siamo a Grand Place e a Charleroi non ci arrivi certo col tuo senso dell'orientamento. E mi lamento del caldo, della tua smania, ma come fai a profumare così tanto? Ti chiede la signora sull'autobus mentre entriamo in Birmania. Me lo chiedo anche io, come fai a profumare sempre ma senza essere nauseante? Guarda che non è facile, è l'odore della tua pelle, rispondi mangio sano. Tu riconduci tutto a questo. Sei una sorta di nutrizionista dell'anima ricoperta di salsa cubana. Balliamo? Giuro lo farei se ne fossi capace, ma per ora abbiamo appena assaggiato l'ayako, che ti piace così tanto.
Non vorrei certo essere io con la mia goffaggine a rovinarti il fine settimana a Lavana, o quel paio d'ore di sole a Città del Messico. Finisci tu la guacamole, che io odio il piccante. Ciò nonostante ribatti ancora, incessante, che mi farebbe bene, ma non mi interessa, sei pesante. Mi rifarò tra circa un mese con la tzatziki ad Atene. Dentro la Santa Basilica di Istanbul parliamo della figlia che avremo forse mai, ma è importante deciderne il nome, e mentre passiamo attraverso il confine con la Bulgaria il lampo di genio sarà Sofia. In onore di entrambe le cose, nel sud del Portogallo ci nascondiamo dentro a giacche di un PVC così giallo che ci noterebbero a miglia di distanza, e potremmo sembrare un semaforo col verde dei tuoi jeans e il rosso della sclera del THC, e ci graffiamo tra rovi di spine per montarci la testa, e corro a gambe levate come un bambino per fuggire dall'ape che poi ti punge. A te, che si sa, non faresti del male a una mosca. Io ripenso al Cremlino di quel Natale gelido in Piazza Rossa in Russia di un paio d'anni fa. Mentre giriamo la Corsica in campeggio, con Panini al sacco di Roma, parli di storia e fai la saccente. Allora come vuoi tu, no che non lo so che vuol dire misticismo, né se l'illuminismo di Montesquieu, di Bordeaux, come il tuo viso, il mio vino, che ho tenuto per le occasioni speciali che riusciamo a rovinare puntualmente. Ho io la carta d'imbarco, ma dove scappi? Tu col pullover bianco di cashmere, cosa ridi? Che tanto poi si sporca mentre mangi. Tiene caldo, sì, ma cosa ridi sempre? Che fa bene al cuore. Non vorrei mica rischiare di vivere più a lungo, se no perché continuiamo a farci male? Che stiamo insieme a fare, ma ridi quanto ti pare. Nemmeno io capisco, villon. Prendimi pure in giro che fingo di fare l'intellettuale, ma intanto cerco di salvarci la faccia da schiaffi che ci ritroviamo fingendoci interessati, quando in realtà volevamo solo moè gratis e caviale, che poi nemmeno ci piace, ma ci fa sentire più belli. Ma cosa rido io con le mani tra i tuoi capelli? Che se te ne vai divento nulla tenente, non ho più niente che mi vada, né che vale. I miei vestiti sono diventati il tuo pigiama, insieme alle pantofole che hai preso in prestito per sempre dall'albergo di Copenaghen. Torniamo a casa, che siamo ancora un po' ubriachi di mirto e amari vari. Ad armi pari giochiamo a nascondino, dietro le quinte dei nostri sguardi descritti nei quarti di copertina, alla terza riga, ancora 2 secondi ed è mattino, e vedremo chi arriverà prima per pagare il conto alla rovescia in soldi finti e overdose di nicotina. Di sigarette vere come gioia nella noia della gloria, di sciogliersi col sole come brina e fondersi come i giorni, a domani, anzi a dopo, che già oggi è tardi. In questo girotondo ti cade lo scialle dalle mani. Ancora pochi metri, stringi i denti, mentre ridenti entriamo in redenti, lasciandoci alle spalle il resto del mondo, i vecchi tempi e via Tavernari.